Salve a tutti, bentornati nella rubrica di cultura siciliana L'angolo di nonna Nanna. Oggi vi parleremo di una dolcissima ninna nanna, Vo e di la Vo. Per avere maggiori informazioni, per sapere un po' più di storia sulle ninne nanne e sul perché molte ninne nanne riportano sempre Vo a Vo e quant'altro, vi consiglio di andare a vedere la puntata precedente in cui si parla appunto delle ninne nanne. In questo caso parliamo di una ninna nanna scritta da Giuseppe Ganduscio, poeta italiano ed illustre personaggio siciliano. Nata a Ribera nel 1905 e vissuta a Firenze fino al 1963, anno della sua dipartita. Si occupò tantissimo di musica popolare e fra l'altro insegnò a Rosa Balistreri durante la sua permanenza a Firenze i canti prelevati dal corpus del Favara. Interessante ninna nanna nella quale la madre addormenta il bambino ricordandogli il padre morto in guerra, quindi in questo caso parliamo di una cosiddetta ninna nanna di guerra. Ninna nanna e guerra non collimano. La prima è l'espressione della dolcezza della mamma che culla il bimbo per addormentarlo. La seconda purtroppo è l'espressione più brutale di un essere umano costretto ad uccidere altri uomini, spesso per litigi tra i potenti. Una dolce ninna nanna come questa non potevamo che affidarla alle sensibili corde vocali di Lia Lococo, cantante con una grandissima versatilità vocale, in grado di passare da un genere all'altro con un batter di ciglio. Alla chitarra il nostro bravissimo e fedele amico Domenico Podix, che avete già avuto modo di apprezzare per la sua bravura in altre puntate. Ma prima sentiamo cosa da raccontarci Anna. Buona visione e buon ascolto, grazie. Mi ricordo che lo piccereddo non dormiva senza la voce della madre. Ci intonava sta canzone con due note assai vicine. Ripeteva le parole e l'unico s'addormiscia. A voglio, ricia, ancora a vo, vita mia. Non dormiva le prime parole, ma poi lo sonno arrivava. L'annacata continuava con le mani allo suo petto. Ci cantava a voce bassa che sto canto ancora aperto. A vo e di la vo, di ninna nanne, ne cantano le madri. Ad ogni figlio al petto vanno annacanno. Lo core lo portò in cima allo munno sto sentimento forte che lo ventre chiama. Idro alle volte non voleva dormire, ma lo canto lo placava. Più bello di lo mio figlio non udro una via. Bo, dorme figlio e fai la vo. A sti parole lo chiuzzenichi mi tagliavano e come ne capevamo quello solo sguardo. Parevamo innamorate madre e figlio. Triste pare sta canzone, ma funziona sempre quando la senti. Ricordo li giorna d'estate, cavolo c'era, e tra le surura l'arma mia vicina allo suo core. Dormi figlio e fai lavò, che lo munno scompare, un munno fatto di storie e dolora. Dormi figlio dell'arma mia, che lo munno è assai sano. Ninna nanna, lo picciretto, canta, lo momento, mentre ascuto lo sociato, nico, s'addormiscio. Contamolo alle gente come dorme sereno lo piccireddu. A voi di lavò, sto figlio mia fa la vovò. Protetto da lupetto, utalio a tutte l'ore e ascuto lo sociato di lo bimbo fortunato. Stanca la madre annacanno, finalmente s'arriposa li pensieri. L'ama a dire e l'ama a cantare, come a me figlio non drunnave.